Reco Aro presenta le straordinarie avventure di Capitan Trinchetto E a pensarci ricordo quando andavo girando lungo il golfo d'Arabia Bordesan Bordesan Un bel giorno un enorme serpentone di mare viene verso la nave Mi do tosto da fare, lego stretto un arpione proprio in cibo al buon presso Salto quindi al timone, mi ci faccio da presso, lo sperano e il veleno viene fuori a grangetto Mi portarono a spalla E va bene, si d'accordo, bevi in più qualche gotto E quel giorno nel golfo speronai un oleodotto Ma siccome il nostro uomo fu annappiato mio caro, ve lo giuro Che a spalla mi portarono, chiaro? Un'altra volta su al polo, un gran colpo di vento mi portò via sul ghiaccio E così in un momento mi trovai surgelato come un bel merluzzetto Che bruttissima fine! E va bene, si caliamo, così almeno mi sbrigo La corrente in cambusa mi rinchiuse nel frigo Ma poiché il cambusiere era mio, beh, a momenti io la fin del merluzzo la facevo Accidenti! Beh, basta, mi è venuta una sete che se a bere mi metto mi berrei, mi berrei Stai attento, trinchetto Eh no, questa volta non mi sbaglio mio caro, mi berrei Gingerino Recoaro Un aperitivo veramente analcolico che stimola ma non stordisce Bevete, bevete, bevete a tutto tappo Parteciperete così al grande concorso Recoaro Automobili, ciclomotori, giradischi, accendisigari E migliaia di bibite Recoaro per voi Chiaro? Limpido! Recoaro! Recoaro! Recoaro!